I vantaggi dell'autonomia sono l'efficienza, la responsabilità, soprattutto per premiare la virtuosità, ma non si creerà un paese di serie A e di serie B. Questa è una brutta manfrina che non vogliamo più sentire. La verità è che da un lato i cittadini avranno risposte celeri e avranno viste ridotte le catene decisionali. Dall'altro, per quanto riguarda i cittadini del Sud, finalmente riusciranno a misurare la qualità dei loro amministratori, perché questa è la verità. Oggi già abbiamo un esempio di autonomia, che è quella della sanità. Non c'è l'autonomia del Veneto, non c'è l'autonomia della Lombardia o dell'Emilia Romagna, ma nella sanità tutte le regioni hanno un budget e hanno la gestione della sanità. Se ci sono ancora regioni che vedono i loro cittadini costretti a fare le valigie per andare a curarsi fuori regione, molto probabilmente il problema non è dell'autonomia, ma il problema è della mala gestione da parte di qualcuno. Noi abbiamo fatto un progetto serio, validato a livello scientifico, non vogliamo la secessione dei ricchi, non possiamo accettare che si dica che vogliamo creare un paese di serie A e di serie B, e vogliamo solo l'efficienza, la responsabilità e la modernità di questo paese. Ovviamente il Veneto si candida a gestire le competenze che oggi sono gestite da Roma all'interno delle 23 competenze previste dalla Costituzione. Il mio auspicio è che il governo da subito dia vita alla sua proposta di autonomia in maniera tale che si possa confrontarla con la nostra, e se ci sarà un punto di incontro la firmeremo. Se sarà una farsa, se sarà una finta autonomia, decisamente non possiamo firmarla, anche perché saremo irrispettosi nei confronti dei nostri cittadini e non rispettiamo comunque la Costituzione.